Scatman's World. Dal comandone veneziano, siamo su MotoGP 13. Vai ragazzi, calendario, 4 gare al termine, ce le spariamo tutte e 4. Sepang, Filippo Isola, Motegi e Valencia. Andiamo a Sepang, gara strafavorevole al comandone, aeroplanino dalla Spagna alla Malaysia, e la tensione sale. Round 15. Allora, email, team manager. Obiettivo prima posizione, bene, un obiettivo tranquillo, proprio sono quegli obiettivi tranquilli della vita. Pensi di poter battere Schumacher? Schumacher taroccato, io posso battere chiunque. Non si va in MotoGP, raga, non vedo l'ora. Allora, Ridley Scott Reading, ottobre qui a Sepang fa un caldo tremendo, speravo nella pioggia, no, speriamo di no. A Gattone, forse per la gara di Sepang abbiamo qualche piccola novità sulla moto. Profiterol, ottobre qui a Sepang fa caldo, ciao, 419.000 fans. Malaysian Motorcycle Grand Prix. Dai ragazzi, possiamo vincere in Moto 2. Dobbiamo stare tranquilli e calmi. Adesso abbiamo 2 gare strafavorevoli, Motegi e Filippo Isola. Se vinciamo in tutte e due le gare, il Comandone può portare a casa qualcosa di grande, qualcosa di incredibile. Poi anche a Motegi, mi ricordo, ha fatto una bella gara l'altro anno. Ragazzi, abbiamo una chance fenomenale. E poi si aumenta la difficoltà per la MotoGP. Ragazzi, pole position, seconda pole position consecutiva, è tutto nelle nostre mani, Se non cappelliamo possiamo vincere e portare a casa il mondiale MotoGP. Vai ragazzi, tempo nuvoloso a Sepang, abbiamo una chance incredibile, ormai siamo noi i favoriti, moto più forte, Comandone scatenato in forma strepitosa, vai, andiamo a dominare in quel di Sepang. Parecchie cadute però in qualifica, quindi non si sa mai ragazzi, gran calma. No, bastardo, il mio compagno di squadra è una cagata, maledetto. Escargot, grazie per i consigli ragazzi, dei soprannomi siete fenomenali. Vai, dai che il Ridley Scott non è neanche secondo, approfittiamone. Stiamo attenti raga, stiamo attenti. Ma ormai il Comandone ha preso la mano, fioi. Calma, stai buona. Questa moto è un po' scorbutica, però è molto veloce. Però in qualifica ragazzi sono veramente caduti 52 volte, cioè. Avevo la moto veramente arancione. Dai che ci siamo. Dai che dominiamo la scena. Tempo nuvoloso Sepang, ma non è prevista pioggia. Vabbè, non vedo l'ora di arrivare in MotoGP ragazzi. Comunque l'obiettivo è vincere anche con la Ducati. Magari non so con la Honda, con chi ti vuole, però voglio vincere con la Ducati. Moto italiana, pilota italiano. E porca mignotta. Un secondo di vantaggio su Agattone. Dai ragazzi, sono un po' teso perché voglio portare a casa il titolo in Moto 2 ragazzi. Dai Comandone, vola. Ecco, questa curva ragazzi l'ho sbagliata 50 volte in qualifica, Infatti sarà durissima in MotoGP con le moto più veloci, mamma mia. Primo giro completato. Bravo Comandone. Riesco a vedere la classifica per capire dov'è. Eccola là che sbaglio nella classifica. Mamma mia raga. Che tensione, no, non posso. Ormai sono troppo, la parte del pilota ormai sono troppo sul pezzo ragazzi. Sono sempre teso quando gioco a MotoGP. Mamma mia, cappelloni comandiani, ma siamo sempre davanti. Non c'è niente da fare, ormai il Comandone domina. Finalmente ragazzi, dopo una stagione in Moto 3 al quarto posto, un inizio in Moto 2 un po' così, finalmente il Comandone domina.
Eccola qua la caga, mamma mia. Vai Kume, vola. Due secondi e 5 di vantaggio su Agattone. Portiamola a casa Kumendone. Un'altra vittoria di prestigio in quel di Sepang. Dopo la cagata dell'altro anno, mamma mia. Sempre all'ultima curva, che deficiente. Mamma mia. Non sto guidando al massimo, però la moto è veramente veloce. Sono in completa gestione. Vai Kumendone, molto molto bene. Non è che possiamo fare l'hat-trick oggi. Giro record, giro record, pole position e vittoria. Dai raga. Ok, questa curva che è la curva più bastarda. Oddio, no, calma, tesoro, bravo. Dai ragazzi, final lap Kumendiano. E vaffanculo anche la scaramanzia. Final lap Kumendiano. Bella sta moto, cos'è? Ital Trans Transessuale Team, fioi. Occhio, gran calma. Giro re, fastest lap del veneziano. Comunque ragazzi, bellissima la canzone del Kumendone. Consiglio il canale dei miei amici, sono bravissimi, fanno sempre spettacoli a Venezia. Veramente seguiteli perché meritano, Mamma mia. Mamma mia. Dai ragazzi, stiamo dominando in maniera incredibile. Incidente per Ondenthal. Ecco perché devo guardare ste cose e poi faccio la cappella, perché comunque gara veramente senza storia, c'è un dominio incredibile. Alla Michael Schumacher negli anni d'oro della Ferrari. Occhio, sta buono. Le gomme sono un po' finite. Grandissima vittoria. Posso anche permettermi di cadere, secondo me. Però è meglio evitare, grazie. Kumenda veneziano, lo youtubers italiano. Troppo figata, una canzone strepitosa. Tutti grandissimi, veramente. C'erano parole. Questo Kumendone è pazzo. Vai ragazzi, ultima curva della vittoria, sensazionale, senza storie. Il Kumendone ormai domina. In MotoGP sarà molto diverso, però gustiamoci ste vittorie adesso. Anche se ragazzi non sapete, non si sa mai, la MotoGP basta un errore, eccolo qua appunto. Mi sei fregato, bravo Kumendone. Grandissima vittoria per il Kumendone veneziano. Il Kumenda c'è! E silenzio, il Kumenda c'è! Ragazzi, Kumenda veneziano 2.39. Ridley Scott Reading 2.39. Ma siamo in vantaggio perché abbiamo vinto più gare. Però ragazzi, il Kumendone è pazzo, lo sapete. Voglio aumentare la difficoltà a 3 gare dalla fine. Voglio dimostrare al mondo che sono un grande, che con la difficoltà massima. Vai Kumendone, andiamo a dominare. Ragazzi, andiamo di Twitter. Allora, Efren Vasquez, il modo in cui ho guidato oggi a Sepang è stato incredibile, grandissimo. Miguel Oliveira, grande Kumenda, sta guidando veramente forte. Alessandro Tarallucci, grande vittoria oggi quando si dice essere imprendibile. 448.000 fans. Calendario, Filippo Isola ragazzi. Con livello di difficoltà massimo, ragazzi che provo, piuttosto perdo il mondiale ma non mi interessa. Cioè io voglio giocare così, voglio rischiare, cioè, sono troppo noioso, cioè, voglio vincere con la tensione. Email, team manager, obiettivo squadra, prima posizione, vai che andiamo. Manager personale, vabbè, Schumacher taroccato, ciao. Vai di Twitter, allora. Luca Toni, Elias, è bello arrivare a Filippo Isola, perché tanta gente aspetta con impazienza per 5 girare. Mika Hakkinen, Caglione, Filippo Isola è così bella che renderebbe interessante quella gara con i sacchi. Zircone, grandissima voglia di correre e di dare gas. Ciao amore. Reputazione asso, cioè. Vai ragazzi, Australian Grand Prix, Filippo Isola, difficoltà massima. Adesso 3 gare di fuoco ragazzi, siamo primi
Però siamo in vantaggio per più vittorie. Con Ridley Scott Reading, mamma mia. Adesso si gode alla grande, non posso sbagliare niente. Ma questo è il bello, ragazzi. Preferisco arrivare secondo o terzo, ma insomma con tensione e tutto quanto, che arrivare primo tranquillamente. Se no, ragazzi, avrei vinto sicuro il mondiale, perché Filippo Isola è una mia gara, Motegi anche, in Valencia mal che vada podio, quindi la vittoria è sicura, invece così me la voglio sudare. Ragazzi, qualificazione disastrosa, ho fatto 2000 giri, 27esimo posto. Ragazzi, è stata una scelta un po' azzardata, impresa disperata, impresa impossibile, livello massimo, 27esimo posto. Ridley Scott è quarto, noi 27esimi. Dai ragazzi, obiettivo è stare davanti a Ridley Scott. Andiamo. C'è perdita. Devo fare una gara super aggressiva e rischiare il tutto per tutto. Mamma mia, subito una caduta, speriamo... No, Torres, speravo Scott. Mamma mia, caduta per Rating. Stiamo calmi, ragazzi, stiamo calmi. 22esimo posto, un buon recupero all'inizio. Dai, siamo partiti bene. Siamo partiti bene, ragazzi. Ricordo la MotoGP, livello massimo e 5 giri e 2 gare a video. Mamma mia, cosa ho rischiato. Mamma mia, stai calmo, comandone. Gran calma come indiana. Calma, calma. Eccolo qua il primo rischio, lo Schumacher taroccato. Vai che andiamo, già 19esimi. Rimonta Rivo West, Taribone. Taribone, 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 mangiami il pipone. Oddio, vai. Mamma mia che bagar, mamma che bagar. Vai che c'è Lola Pons e Pavesini, Lola e Pavesini. Lola il pave, Lola il pave, Lola il pave. Bravo, come non sembra essere la curva più pericolosa di tutte, la curva bastarda, la bastard. In vero inglese, andiamo piano. No, no, no. Calma, vai pianin, Kumendon, vai te preg, vai pianin. Mamma mia che sofferenze comendiane. Mamma che sofferenze comendiane. Vai, questo da prenderla bene. Vai, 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 vai. Siamo 15esimi, ragazzi. Possiamo ancora recuperare. Vai, andiamo di scia, vai, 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 vai. Vai! Bravissimo. 12esimi. Mamma mia che rimonta a livello massimo. No, Pavesini, ti prego. No, Pave, ti prego. Giro record per Arrabbiat. Qua ho preso paura, qua ho preso paura. Paure comendiane, ragazzi. Paure comendiane, ma grande adesso. Mamma mia che gara di cuore. Mamma che gara di cuore. Merito io questo mondiale, non me ne frega niente, lo merito io. Adesso c'è Scroto. Il Comendone rischia. Il Comendone rischia. Calma, c'è Profiterol. No, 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 no. Dai ragazzi che siamo là, siamo là. Possiamo andare un pochettino più calmi adesso. Mamma mia che rimonta pazzesca. Ma questa è anche la mia gara. Mamma cosa sta combinando il Comendone. Mamma cosa sta combinando il Comendone. Grande. Profiterol. Mamma mia, Profiterol. Non rompere il cazzo. Profiterol. C'è Simeolon. C'è Simeolon. No, no, ho sbagliato. No, forse no. Forse sì. Forse no. No, Profiterol. Mamma mia. Non ce la fa più, ragazzi. Non ce la fa più. Devo recuperare più posizioni possibili. Però non posso sbagliare così le qualifiche. Quello è il mio problema. Vai. Final lap comendiano. Tentiamo il miracolo, ragazzi. Vai di miracolo. Ciao Simeolon. Ciao. È settimo il nostro... Oddio, è settimo. Avevamo un'occasione no d'oro di più. Abbiamo l'occasione della vita. L'occasione della vita. Siamo noni. Maledetto. No, no, Profiterol. No, fai schifo. Sei un uomo di merda. Non ci credo. Non ci voglio credere. Ma che bastardo. Una gara perfetta buttata via così. Adesso mi incazzo. Adesso mi girano i maroni però, Guarda che curva, grande Comendone. Ma vada, sto bastardo. Guarda, superavo anche Ridley Scott, non ci credo. Non ci voglio credere. Torres me la paga però, Che beffa, che mi faccio un culo così per poi. No, Profiterol forse è stato, se non mi ricordo neanche più, ragazzi, sono troppo nervoso. Che beffa atroce.
Super beffa come indiana. Io rischio tutto, non me ne frega niente. Non me ne frega niente. Mamma mia che rischio, 12° posto. Adesso c'è Pavesini, adesso cerchiamo di rosicchiare qualcos'altro. Rosicchiamo. Dobbiamo rosicchiare. Ero pazzesco. 9° posto buttato via così. Vabbè. Questo è il motociclismo, ragazzi, nel bene e nel male. 12° posto, non male, ho limitato i danni. Reading sesto, Scott Reading sesto. Va bene così. Sono incazzato nero. Ho tutto diritto ad essere incazzato, ragazzi, oggi. Non è possibile. È una gara perfetta, mi sono fatto un culo così, no? Arriva quel deficiente di profiterol. Dio mio, scrotto, visto che sportellate oggi. Pavesini, piaciuto duello con Veneziano. Bradley, le gare sfortunate passano, ma stai zitto. Come siamo messi? -6 da Scott, meno male che ha fatto una gara anche lui del cavolo. Adesso motteggi, ragazzi, 2 gare. Mamma mia che campionato, non avanto più. Aeroplanino, vari motteggi. Una cagata, ancora poche ore si comincia. Clark Kent, serata trascorsa a discutersi, serata a zoccolone, altro che. Maleducato, ancora poche ore si comincia. 455.000 fans, ragazzi, la tensione è altissima. Air Asia Grand Prix of Japan. Raga, ho messo i flashback per le qualifiche. Per in qualificazione almeno ho bisogno di flashback, se no sono finito. Per la gara chiaramente no. 6 punti di svantaggio su Scott. Mamma mia che finale. Mamma, ma questo è più bello, così è più bello, ragazzi, ce la godiamo di più, se no sai che palle. Devo stare davanti a Scott a tutti i costi, ragazzi, non ci sono storie. Il Cumendone è tesissimo. Dai ragazzi, proviamoci. È un'impresa disperata, ma il Cumendone può tutto. Vai Cumendone. Con questo livello di difficoltà è quasi impossibile, ma possiamo farcela. Dai Cumendone. Prima curva sempre delicata, prima curva sempre molto delicata. Anche va bene anche l'11° posto nella prima curva, benissimo. Vai Cume, vola Cume. Dai che monteggio una gara favorevolissima. Doveva piovere proprio adesso, che sfiga, oh mamma mia. Dai un po' di bagarre davanti, speriamo un po' di bagarre davanti. Bravissimo, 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 che bava, qualcuno se. Vai, perché c'è subito Scott. Ciao piccolo Scott. Eccolo qua Scott, eccolo qua Scott. Vai fuori Scott, vai fuori Scott. Bravo, bravissimo, bravissimo. Mamma mia, lei è durissima, lei è durissima. Eccola là, no, ti prego, no, va bene, va bene. Ho tanta paura, ragazzi. Non ho paura di spingere di più, troppa paura. Guarda che sono al massimo in realtà, solo che gli altri corrono, mamma mia. Da Ocio, oh Dio santissimo. Giro record di aggattone. No, Cumendone, no, ste cagate però. No, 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 no. Maledetto arrabbiat, maledetto. Ma Scott è sesto. Scott è sesto, l'importante è stare davanti a Scott. Però voglio il 4° posto. Bravo, bravo, bravo. Dai Cume. Bravo Cumendone. Vola, bravissimo. Dai, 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 dai. No, Scott, miracolo, cosa ha fatto Scott? Non ci credo. Scott ne è sopravvissuto in un colpo solo. Scott, vaffanculo, Scott. No, Scott non mi può stare davanti. Non esiste. Non esiste. Non è... Mamma mia che duello, ragazzi. Scusate, sono così nervoso, ma è duro, sto gioco. È veramente duro. Io le cose le prendo tanto sul No, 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 no. No, tu non passi. Mamma mia che duello per sto mondiale, che bello sto mondiale, ragazzi. Troppo figo, no. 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 No, non mi interessa. Non mi interessa, tu non passi, maledetto. No, no, adesso, no, adesso, no, adesso, no, adesso. Bravo, bravo, bravissimo. Dai 4° posto. Dai 4° posto davanti a Scott. Dai davanti a Scott, dai davanti a Scott, dai davanti a Scott.
No, adesso. No, adesso. No, adesso. Ti prego, tieni duro. Tieni duro. Tieni duro. Tieni duro. Tieni duro. Tieni duro. Sì. Sì. Cazzo, porto. Ragazzi, non ce la faccio più. Manca una gara. Scott ha 4 punti di vantaggio. E però Espargaro 12, E 13 Kallio, e 15... No, fioi. Ragazzi, fino ad Agattone tutto è possibile. Mamma mia che mondiale, ragazzi. Solo sul comandone veneziano channel questi mondiali da drogati marci. Mamma mia. Uno che molto più in MotoGP invece ha vinto Pedrosino e Salmone. No, Salmone se la gioca fino a Gattuso e Vino. Ok, la principessa Sissi quarta. Però sono troppo teso, non riesco a parlare, ragazzi. Mamma mia che tensioni come ragazzi, twitteroni di Scott. Che gara con Veneziano oggi, che se alla fine è arrivato davanti mi sono proprio divertito. Fogger a Valencia andrà meglio, ancora Scott. Bella la battaglia con Veneziano. Se non avessi finito le gomme avrei avuto qualche chance in più, stai zitto. Comunque grande duello con Scott. 473.000 fans. Ultima gara, ragazzi. Valencia. La tensione è alle stelle. Aeroplanino, vai. Adesso bisogna prendere una spippata alla Tori. Oh, che bene. E adesso andiamo per vincere, ragazzi. Reading Trap. Nella prossima gara hai la possibilità di laurearti campione del mondo. Devi chiudere la gara almeno al primo posto. Speriamo. Manager personale. Cioè, almeno primo, cioè, veramente... Perché non è detto, però se arrivo primo ho vinto tranquillamente. Ok, allora Espargaro comincia il weekend, poche chiacchiere, tanto gas, Callione, ultimo GP della stagione, profiterò, la gara a Valencia si prospetta impegnativa. Gran premio generale della comunità valenziana. Ultima gara, ragazzi, mi gioco il mondiale, Moto 2. Che tensione, ragazzi, mamma mia che mondiale meraviglioso. Che belle le spagnole. Cerco di stemperare la tensione, ragazzi. Ragazzi, devo fare un miracolo. 16esimo, più di così è proprio impossibile. Tempo sereno sia in qualifica che in gara, vai di miracolo. Primo Espargarò e secondo Scott, quindi prima pole position e prima fila tutta del primo e del terzo, il Comendone 16esimo. Vai ragazzi, ultima gara del mondiale, Valencia. Impresa disperata per il Comenda, Tori a bordo pista, è pronta a fare di tutto in caso di vittoria. Vai ragazzi. Ragazzi, le prime 2 curve sono fondamentali. Dobbiamo recuperare almeno 3-4 posizioni per forza. Infatti sono a Valencia da 3 ore, ragazzi, veramente mi sono allenato come un pazzo. Mamma mia. Occhio, gran calma, c'è tempo, Comandone, c'è tempo. In MotoGP ho bisogno di 5 giri per forza, però bravissimo, cosa ha fatto il Comenda? No, Fioi, però si è inventato il Comenda a caso, una curva strepitosa. Bravo, siamo già settimi, molto bene. Dai che Scott non è primo. Mamma mia che derapone, ma è andata bene. Calma Kuma. No, adesso no. Bravo Comendone. Dai che siamo tutti là. Sto guidando al massimo delle mie possibilità, ragazzi. Più di così non ce la fa. Ecco Scott è quarto. Però non basta arrivare terzi, almeno secondi. Bravo Come, dai. Calma, gran calma. Bravo. Adesso c'è l'Espa. Bravo. Dai, primo giro completato. Primo giro, vai di scia. Madonna del Signore. Non basta per vincere. Siamo un punto sotto a Scott. Devo arrivare almeno bravissimo. In questo momento siamo campioni del mondo, ma gran calma, ragazzi. Giro record di veneziano. Ragazzi, ho fatto 2000 giri in qualifica. Proprio per essere pronto e perfetto. Quello che non ho fatto col livello un po' più semplice, ma con questo era impossibile. No, Fioi, sono ancora terzo. Basta parlare. Ecco, Callione supera anche Scott, però.
questo momento basta anche un quarto posto. Sì, ma troppo casino, troppi calcoli, non ci capisco più niente. Sto guardando di merda adesso. Eccola là. Eccola che mi frego tutta l'ultima curva, dai. Dio santo. Sono stato campione del mondo per 200 metri. Occhio. Troppa tensione, ragazzi, troppa tensione. Non riesco più a parlare. Ragazzi, adesso concentration, please, scusate. Devo fare il capolavoro. Ragazzi, devo stare in silenzio, scusate. Ultimo giro in Moto2, ultimo giro del mondiale. Ragazzi, non ce la faccio più. No, no. Mamma mia che rischio. Mamma mia. Non ne posso più. No ragazzi, no adesso. No, devo arrivare secondo per stare tranquillo. Avviso, perché? No. Cagatissima come indiana. Adesso non lo so, ragazzi. Oddio. No. Oh mio Dio. Mentre i protagonisti Sono della gara un po' teso, raggiungono il ragazzi. parco chiuso, noi diamo uno sguardo alla classifica finale. Madonna, non lo so. Con questa se ho vinto. diretta si conclude ufficialmente la stagione del moto mondiale. Sì, per un anche il punto, nostro per lungo 2 cammino punti, insieme. sì. A me non resta che Sì, campioni ringraziarvi del per la mondo. passione con cui ci avete Campioni del seguito e darvi mondo. appuntamento Campioni al del mondo prossimo in anno. Moto2. Un saluto da Guido Sì, Mede, cazzo. ricordate, fate i bravi, ma bravi. Ragazzi, siamo campioni col brivido per un punto, no, che credo solo il come da campioni del In più mondo. è la conferma che il suo pacchetto è competitivo. Sì, il mio pacco è completo. Siamo campioni del mondo. Siamo campioni du mondo. Siamo campioni du mondo. Siamo campioni du mondo. Siamo campioni. In Moto 3 ha vinto Pedrosa. In Moto 2 il comandone di un punto. In Moto 3 Salmone. Ragazzi, non ce la faccio più. Oddio. Vittoria del risultato di questa stagione che hanno superato l'aspettativa. Sì, ragazzi, sì, non ce la faccio neanche a leggere, ragazzi, non ce la faccio più. Come risultato deludente, decidete ora. Sono troppo teso, ragazzi, la tensione. Oh. Ragazzi, da 4 ore che sono davanti al PC, dico altro. 500.000 fans. Croissant, può capitare che in alcune gare non si riesca. Ultimi giri veramente tiratissimi. Sì, grande commenda. Allora, che sapore ha questo campionato Moto2? È un sapore meraviglioso, un sapore di Tory Black che la sento sulla mia lingua. Che buona. Mamma mia, non ce la faccio più. Veneziano, no, il nuovo campione del mondo. Oh mio Dio, mi viene da piangere, ragazzi. Sì. Oh, se Scott con Scott quarto erano cazzi miei, Calendario prossima stagione, però non c'è la premiazione, niente, ma no. Vedi offerte. Allora si va in MotoGP, ragazzi. Allora c'è la Power Electronics, bella. La PBM. Che cazzo, solo queste? Ok. Allora ragionamos. 13esimi, 17esimi, 15esimi. Vediamo le prestazioni. Vabbè, andiamo tranquillamente su questa che è la più forte. MotoGP.
Power Electronics. Vai ragazzi, siamo nel gota del motociclismo. Campione del mondo Pedrosa, campione del mondo Comendone, campione del mondo Salmone. No, guarda che bello che sono. Ce l'abbiamo fatta ragazzi, mamma mia. Ok ragazzi, nuova stagione. Io voglio salutare, non voglio leggere niente di niente, voglio solo salutare tutti con la canzoncina del Comendone, con il giro finale che ci ha permesso di diventare campione del mondo. Ragazzi, un salutone del Comendone veneziano. Ciao! Campione del mondo! Torni al PC, giocando a SimCity, ti perdo dentro il tubo tutto il D, iscriviti, commenta, ricorda, è il comanda che commenda. Come su Civilization, non gioco alla PlayStation, ma il PC fa gol con Ibrahimovic. Comandante veneziano con Flash Simulator, vola da qua a Milano, poi ti insegna come guidava Ayrton Senna. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Un mondo virtuale, commenda sensazionale, tutti i giorni recensioni da guardare, per imparare a giocare, oppure anche solo per iniziare a seguirlo. Su YouTube tu puoi vederlo, dal Brasile a Maranello, supero anche Barrichello. Ho battuto il Flamengo e ho vinto la Champions, altro che Mino Raiola. Vedo un giocatore, cambio tutta la rosa. Mettete mi piace, commentate, commenda veneziano, questo è il canale. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.